www.feyyaz.tv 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 Eccolo, atticipa, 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 brava, e battete, atticipa, va bene così, va benissimo così, va bene, gira il laterale subito che te l'hai toccato, passi no, stiruro, passi no, stupido, oh sissima, gira, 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 break, break, atticipa, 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 attimo, attimo, attuwad, attimerkita, attiventata, attimo, attimo! Grazie a tutti, grazie a tutti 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 Grazie a tutti